Vicenza e Montebelluna da oggi saranno più vicine. Si apre infatti oggi il tratto tra Bassano Ovest e Montebelluna, un tratto lungo 35 km. Il percorso complessivo della pedemontana veneta alla fine dell'opera sarà di 94,5 km. Beh, è un'apertura concreta, stiamo parlando di 60 km di infrastruttura completata, fruibile su 94 km e mezzo. Fine anno chiuderemo la partita agganciandoci sia sulla 27 a Treviso Nord che andando verso Montecchio. E ovviamente questa è un'infrastruttura che cambierà il modo di pensare, di ragionare, di programmare i nostri viaggi in questi territori. Diamo solo un esempio: un Treviso Nord-Bassano potrebbe essere una percorrenza di 20-25 minuti. Adesso cos'è? Un'ora e un quarto, un'ora e mezza, dipende da come ti va, ti fai il segno della croce. Cambierà il modo di circolare e soprattutto esce dall'isolamento tutto questo territorio della pedemontana che non ha una infrastruttura di grande peso dal punto di vista viabilistico di cui fruire. Il distretto di Montebelluna sarà più vicino al mondo? Il distretto di Montebelluna, il distretto del Bassanese, e questo di fatto si va a connotare come un grande passante del Veneto est-ovest. Prova ne sia che tutti questi territori per andare a Verona, Vicenza, Milano, insomma andando verso ovest percorreranno la pedemontana, non andranno più per la parte bassa che è quella del passante di Mestre e via. Il Presidente accennava prima che pensava di assegnare altre grandi opere all'ingegner Pellegrini. Pensate a altre infrastrutture? Beh, ho un progetto per l'ingegnere, se vorrà lavorare ancora con noi possiamo andare avanti con un bel progetto. E cosa c'è ancora da fare per le infrastrutture in Veneto? L'autonomia. Ingegner Pellegrini, un bel passo avanti oggi. Assolutamente sì, diciamo che siamo ai 2/3 dell'infrastruttura aperta, confidiamo che veramente possa essere di grande utilità per il nostro territorio. È sentirsi un pochettino più a casa. Noi siamo originari di una terra che è anche colma di vigneti, che è quella delle Langhe, e qui ci sentiamo in un territorio molto simile, per cui aver avuto l'opportunità di costruire un'infrastruttura come questa in questo territorio ci inorgoglisce ancora di più, è stato veramente bello. Certamente, con orgoglio possiamo dire che siamo arrivati nel 2010 circa, nel 2011 c'è stata la posa della prima pietra, poi c'è stata un'interlocuzione con il territorio continua, con i sindaci, con tutti i vari enti locali, proprio per cercare di rispettare le esigenze, e di concerto con gli uffici della Regione abbiamo messo a punto un progetto che riteniamo sia performante, sia rispetti un po' le esigenze di tutte le parti, i sindaci, il territorio, l'ambiente, la sicurezza, perché possiamo dire che Pedemontana oggi è un'opera che ha rispettato tutte le ultime normative impiantistiche, tutte le ultime normative di rispetto dell'ambiente, e oggi con orgoglio abbiamo circa 60 km che stiamo mettendo in esercizio, stiamo collegando i cuori pulsanti sia del Trevigiano che del Vicentino e proseguiamo. Nel prossimo anno di completarla nella sua interezza, in sostanza. Ecco, si può dire quanti minuti di percorrenza da oggi ci vorranno per andare da Vicenza a Montebelluna? Ma da Vicenza a Montebelluna oggi 30 minuti, 30-35 minuti circa, contro i tempi molto più lunghi che conoscete un po' tutti sostanzialmente, e senza intoppi, senza semafori, senza nessun tipo quindi con una guida molto più rilassante e molto più tranquillo. Beh, anzitutto vorrei ringraziare il Presidente Zaia per questa opera grandiosa, e sicuramente è stato lui il motore principale della realizzazione dell'opera, bellissima. Io l'avevo vista a pezzi passando di traverso e oggi ho potuto ammirarla nella sua grandezza. È un'opera impressionante che rende grande il Veneto e il suo grande Presidente. Per Montebelluna è un momento storico oggi, perché veramente con questa strada tutti i collegamenti saranno facilitati in modo impressionante, e soprattutto Montebelluna avrà la possibilità di ricevere un traffico importante, un traffico turistico, un traffico commerciale, un traffico culturale che potrà appunto arrivare ai nostri grandi centri culturali, al Meve, al museo,
e non parliamo poi di tutta quella che è l'organizzazione enogastronomica del Montello e dell'area montebellunese. Una grande giornata oggi. Mi associo a quello che ha detto il mio collega di Montebelluna pochi istanti fa. In effetti Trevignano come Montebelluna, come forse tutto il nostro territorio, viene definito proprio l'area centrale del Veneto, quindi è un'area in cui ci sono più comunità anche produttive che sono dislocate nel territorio. Necessitava quindi di avere un collegamento all'interno di questo territorio, ma soprattutto di essere collegato con il resto del mondo. È stato detto questa mattina, ma è qualcosa di ovvio. Le nostre aziende sono aziende aperte al mondo, ora bisognava che anche il nostro territorio fosse aperto al mondo. Prefetto Laganà, un'opera che consentirà anche in termini di sicurezza un miglioramento all'interno del territorio. È quello che ci auguriamo, perché ovviamente è una strada costruita con le caratteristiche richieste da una strada ad alto scorrimento, quindi che deve sopportare anche un traffico pesante, e quindi speriamo veramente di invertire quella che è purtroppo i numeri che spesso nella provincia di Treviso, ma non solo, hanno caratterizzato in negativo la viabilità ordinaria. Sappiamo gli incidenti, non solo il numero ma anche la gravità degli incidenti che lì capitano, dovuti proprio a una scarsa, diciamo così, alla mancanza di misure di sicurezza, purtroppo inevitabilmente per strade che sono state costruite molti anni fa, che attraversano i centri abitati, che hanno spesso i fossi o i muretti da una parte e dall'altra, e quindi in caso di incidente veramente le condizioni per conseguenze gravi ci sono tutte purtroppo.